E a forma di scudo il nuovo distintivo della Polizia Municipale di Arezzo, presentato adesso alla città. Un ritorno alla tradizione con raffigurato sulla placca il cavallino rampante nero su sfondo bianco. Diciamo che si è voluto cambiare la placca che simboleggia la città di Arezzo con il gonfalone e di attuare una placca innovativa per la nostra divisa, affinché la Polizia Municipale abbia sulla divisa una rappresentanza del gonfalone e della giostra di Saraceno. Polizia Municipale che è diventata importantissima anche per la sicurezza della città. Noi siamo una delle polizie a carattere non generale, si cerca di coagliuare le altre forze a carattere generale in modo che la sicurezza in città e la sicurezza percepita sia migliorata.